La mia casa è il barchino. Qua è casa, non mi è casa, c'è il barchino. Daniele! Guarda che limite, c'è la scelta e l'ora! Sto fumando fiori, sto fumando quella... Io ho saputo una cosa. Mi ho un nome che voglio essere rispettato. Tu mi porti rispetto, io ti porto rispetto. Ma te basta correre. Assa stare i sogni. Che c'è la scelta... Che c'è la scelta dei nostri... Dicono che riuscì la scelta... È un altro video.